Io sono Enrico, spero pratico. Apro da molta 6 anni, ho 22 anni. E sono un ragazzo carino. E quelle ragazze che mi piacciono, a me mi piacciono biondi, capelli neri, magri, bellissimi, sex. Che facete voi? Io sono a casa, lavoro, zappo a vigna. Sono un carino ragazzo, trovate a me su WhatsApp Enrico Pasquale Pratico, il mio numero lo do a Giovanni Zappuri, così mi trovate voi e sopra Facebook Enrico Pasquale Pratico. Ciao, e la mia vita sono qua che ti ho fatto io come carino, e quelle ragazze che mi piacciono, a me mi piacciono biondi, capelli neri, magri, bellissimi, sex. Che facete voi? Io sono a casa, lavoro, zappo a vigna. Sono un carino ragazzo, trovate a me su WhatsApp Enrico Pasquale Pratico, il mio numero lo do a Giovanni Zappuri, così mi trovate voi e sopra Facebook Enrico Pasquale Pratico. Ciao, e la mia vita sono qua che ti ho fatto io come io sono Enrico Pasquale Pratico, apro da molta 6 anni, ho 22 anni. E sono un ragazzo dai PlayStation 3, ho telefono Samsung Galaxy Grande Neo. E voi che facete? Ciao, io sono Enrico Pasquale Pratico, apro da molta 6 anni, ho 22 anni.